Buonasera gentili spettatori, siamo qui al termine della gara con l'MVP Daniele Conte, autore di una partita bellissima, soprattutto dalla fase difensiva. Strano vederti così dietro, però il mister ha deciso così. Però ho visto che ci ha provato, il portiere ha fatto... A livello però riguardo alla gara, cosa vuoi dire a riguardo? Abbiamo fatto una grandissima partita, si sta creando un grandissimo gruppo, mi fa piacere di questa cosa. Forse se giochiamo così possiamo andare lontano. Diciamo si è visto anche una serie di rotazioni in questa nazionale totale. Ogni settimana qualche faccia nuova, tu cosa la vedi? Come la vedi la gestione del mister? Questa è una grandissima cosa che sta facendo il mister per far giocare un po' a tutti noi, sta girando un po'. Tu più o meno sei quello che ha tra virgolette, più minuti nelle gambe tra tutti quanti perché sei sempre inamovibile o avanti e indietro. Questa cosa ti fa sentire sicuro per il futuro oppure stare sempre attenti? Sempre Faccio l'ultima domanda, a chi la dedichi questa vittoria? a mister. Ah, benissimo, grazie.